Palma di Montechiaro ha ospitato il premio letterario musicale Tomasi di Lampedusa. È un'iniziativa realizzata dall'Istituto Comprensivo Statale Angelo D'Arrigo, Giuseppe Tomasi di Lampedusa di Palma di Montechiaro con la direzione scolastica regionale per la Sicilia. L'iniziativa ha avuto lo scopo di celebrare Giuseppe Tomasi di Lampedusa nei luoghi sentimentali dell'autore del Gattopardo attraverso la realizzazione di componimenti, saggi brevi e brani musicali come forme espressive che favoriscono l'incontro e lo scambio tra giovani, valorizzando le potenzialità dei linguaggi artistici, letterario e musicale. Abbiamo voluto coinvolgere le situazioni belle che ci sono nella scuola italiana. Il premio Giuseppe Tomasi di Lampedusa di letteratura e musica si estende in tutto il territorio nazionale, quindi le scuole che partecipano da Treviso a Palma di Montechiaro sono esempio della scuola che lavora, della scuola che ama gli scrittori, il patrimonio artistico-culturale italiano e lo celebra oggi Giuseppe Tomasi di Lampedusa in letteratura e musica. È una prima edizione, ce ne saranno delle altre? Sicuramente, in questo ringrazio la giornalista Margherita Trupiano perché mi darà la forza di poter continuare anche grazie alla sua verve, al suo essere donna, così che mi appassiona e mi fa sentire tanto sua amica e vicina alla sua persona. L'iniziativa è encomiabile, l'approccio dei ragazzi è stato entusiasta e credo che poi alla fine quello che conta è guardarli in faccia, vedere qual è l'emozione che hanno provato e cercare di capire da questa emozione quale può essere il messaggio che noi dobbiamo rimpallare rispetto a quello che loro ci chiedono. Io nel mio intervento ho parlato, perché questa è la mia caratteristica, il mio background culturale, ho parlato di rispetto della legalità. Tutte le forme artistiche rispondono a regole precise. Il fatto che il chitarrista legga lo spartito significa che è educato al rispetto delle regole. Se questi stessi principi vengono trasfusi nella vita civile, allora la scuola ha effettivamente raggiunto il suo obiettivo e soprattutto un premio come questo ha dato dimostrazione che c'è tanto lavoro e tanto ottimo lavoro dietro iniziative che portano i ragazzi a essere i protagonisti della loro vita. È un momento particolare, un momento di ricordo, si rivive un'atmosfera di un tempo che è passato e i ragazzi giustamente riprendendo la lettura del Gattopardo, rivedendo le vecchie fotografie, le immagini di un tempo, hanno rivissuto quei periodi e hanno avuto la possibilità di approfondire a livello storico, a livello letterario quei periodi e fare anche un confronto con l'età di oggi che è fondamentale. Tomasi di Lampedusa che rimane un esempio lungimirante per gli studenti. Certo, rimane un esempio di grande siciliano, soprattutto compreso, rivisitato dai ragazzi che appieno sono entrati nell'animo di Tomasi da Lampedusa, perché quella frase che viene ripetuta nel Gattopardo in cui per far sì che le cose cambiano in realtà bisognerebbe non farle cambiare mai, in realtà viene messa in bocca al suo principe da Tomasi, ma non si confà all'attivismo dello scrittore. Quindi fa molto piacere che i ragazzi abbiano avuto questa chiave di lettura e che abbiano ben compreso soprattutto l'attualità di Tomasi da Lampedusa oggi, quasi un presagio per quello che poi sarebbe stato della nostra Italia.